C'era Pietro ieri che stava streamando venerdì 13 Allora ho deciso di giocare con lui per rompergli un po' le balle Questo è il risultato Ma che maglietta gialla di merda c'hai? Non ce l'ho io, sei cretino, io non sono quello No, tu nella vita reale, pirla Ah, testa di cavolo, bellissimo Boh, che coglione, come ti permetti? Sì, che hanno trollato, c'è la talica, la talica, la talica 21 per non c'era un cavolo Ma sai che sta intro qua non l'avevo mai visto, te lo giuro Sai che neanche io? Ma l'hanno aggiornato sto gioco nel mento Non era mai uscito dall'acqua Buonasera, oggi ero qua a fare il sub Ciao, ciao, entro io prima, bastardo Tu rimani fuori Con che cattivi Eh, non riuscivo a chiuderti fuori Ti sto facendo rifare, ti sto facendo Basta, perché rifare il segnale morsa con la luce? Sai che cosa vuol dire il segnale morph? Vaffanculo Vuol dire la lesbica Chi è questo? Ma che voglio? Che cazzo vuole questo? È bellissimo questo uomo Niente, niente È veramente bella, è una bella persona Togliti che devo aprire il cassetto Che problemi di uomo Madonna Le chiavi, ho tratto le chiavi Madonna, quanto è bello quell'uomo che ti segue Tutto innamorato e lo vedo Baste Eh, Gesù non è vero Oddio ha lanciato un coltello fortissimo Gesù non guarda tanto a me non cagherà Perché sei entrato in casa dove ci sono io? Porca vacca Ma vai nell'altra, no? Ma che cazzo vuoi? Ale, sbagliato No No Allora Multifullo, madonna Cosa starda Ce ne sono due E uno ripeto Ok, di pianto Ce ne sono uscita, ce ne sono Oh mio Dio Oh mio Dio Non sei morto Mi cazzo per morire Aspetta, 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 aspetta Aspetta Che caga, è incredibile Stavo parlando Ok, io ho una pistola, eh Io li sparo, poi tu scappi Vai, vai, provaci Vai Scappa, scappa, scappa Scappa, scappa Ti seguo, ti seguo Corri Via, via Da qui Che brutta gioco Giochiamo a Deppi Ma cosa? Mi sa che qua Ma questo qua sta mettendo la batteria Sta mettendo Oh, non è che ha messo per caso Anche la tannica Che ci abbiamo tutto Subito Minchia, che sfiga Ci ho sperato Aspetta che gli prova a chiedere In modo tranquillo Se hanno trovato la tannica Aspetta Vai Ahia, ma vaffanculo Mi ha picchiato Tranquillo gentile Sorry Don't worry Mi ha detto sorry Io ti ho piccato una badilata in faccia No Sorry guys Have you per caso Find the tannica Bene Li vedo convinti La tannica Dove? Ho la tannica Ho la tannica Ho la tannica Vai alla macchina per forza I got the fuel Vieni, vieni la barca Vieni la barca Ma che barca? Dov'è la barca? Non so Manca solo la benzina Eccoli Noi invece ci sono Ci sono Sono qua Guarda Vi vedo Quanto ci stiamo In quanti stiamo là? Occhio Non partite Oh vi ammazzo Vi ammazzo Vi ammazzo Non partite Senza di Vi taglio la gola No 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 Aspetta che devo recuperare un po' di Metti di metti sopra Metti di sopra Dove sei? Sono qua io Dove sei tu? Sei arrivando qua? C'è Jason dietro Porca vacca Aiuto No No Non mi sapete No rimuoviti Ti giuro che il mio personaggio ha smesso di correre Non gli funzionano più le gambe Te lo giuro E quindi? E niente Eh non invece ci sono Ci sta arrivando Sono qua Sono qua Sono qua Sono qui Addio lo schiacciavo Non sono qui Vai fate quel cazzo che volete Ma sono morto Io voglio uscire Ma perché sempre io tra i due Devo morire Come si esce da questo stagno brutto E schifoso Puzzolente E cazzo ridi Io lo sapevo prima Andare alla macchina Alla macchina Alla andare Quanto siamo a scarsi A questo gioco Da uno a mille Tu non sei ancora morto? No Quanto sporco di sangue Vedi come sto correndo Che se cammino all'indieo Hai trovato più veloce E non ora che cammino così Non mi chiedere perché Io ti controllo È Jason appena Ci sono l'altra persona Mi fa piacere Sono Tommy Jarvis Sì sono Tommy Jarvis Sì sono Tommy Jarvis Vai Dai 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 È il problema che Cosa facciamo? Cerchiamo di usare la barca Per scappare ora? È quella barca È la barca in mezzo al fiume Ma perché mica puoi usarla? Sì sì Puoi comunque usarla Lui non la distrugge Ti fa solo cadere Ma me lo dici adesso? È appena morto un'altra tipa? Ah esatto Non corre Non corre Coacciati Se arriva Gli spari con il fucile Fortissimo E corriamo sulla barca Ma non ci raggiunge sulla barca Lore Ma se gli spari Lo butti giù Merda No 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 È qui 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 È qui è qui da me Ma dove? È qui sotto È qui sotto Lore Eccolo Magari non ci ha visti E mi sta guardando Che cazzo siamo Eh ok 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 Scendi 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 Sparali però Sparali Tu prendi la barca Sparali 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 Tu prendi la barca Prendi la barca Abbiamo perduto tempo Ti dare più tempo Ti serve Aiuto Dov'è Jason? Sono dentro il motore Ok vai vai Porta Vieni a prendi Vai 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 Vieni a prendi Corri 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 sali sali Non sale Non sale Vaffanculo Pietro ciao No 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 Vabbè Ciao Tu pensa a me Tu pensa a salvarti Ti salvati Io vado a prendere Jason Vieni qua Jason No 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 Io devo salvarmi Devo salvarmi Aiuto aiuto Dove ci si salva Dove devo andare Devi andare verso Verso dall'altra parte Esattamente verso il sud Devi andare Come? Eh già Proprio devi andare Sai Lore Arca vacca Aiuto L'iniziatura Io tengo Lo tengo ancora Ok Tienilo tienilo Aiuto Tu fuggi tu Devo andare a distruggere l'anello A Mordor No Jason è qua Jason è qua Vai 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 Preno tempo Lui stai scappando Vai ancora più sud Lore C'è un ponte Non ci passano mai Aiuto È troppo basso È troppo basso Ma sei un caglione Hai dei problemi Hai dei problemi al cervello Tu Verso sud Verso sud Ma basta Sud o nord Sud sud No nord No nord No nord No nord Sorry Ma tu sei stupido Nella vita del cervello Proprio È a sud tantissimo A nord A nord Sorry A nord Basta A nord A nord A nord A sinistra Sì lo vedo Lo vedo Ok Madonna che ansia È un gioco brutto Un gioco brutto Dai ancora qui Jason Dai non riesci ad uccidermi Ecco ecco C'è un'uscita Vedo un'uscita Non ci posso credere Non ci credo Quindi ora che faccio io Grazie Pietro Grazie Sì Ma io peut Col cuore ti dico Grazie Pietro Col cuore ti dico Grazie Non riesce a prendermi Dai Cos'è Intanto c'è la camminata Di Mr. Bean Questo j Says Liberati, liberati, liberati! Eh, terza volta! No! Eh, due volte sono fuggito! Il tuo sacrificio è stato... Grazie! L'hai fatto per le views! Hai fatto mezza mappa avanti e indietro tre volte! Minchia ha fatto avanti e indietro al circuito di Formula 1! Non capivo più niente, una certa! Beh, è quella di prima! Eh, ma quando fare la mappa nuova questa? Morca vacca, possiamo essere noi, Genon, attenzione! Davvero? Ha la spada? No! Sì! Potremmo essere noi! Sì! Oh, io Pietro, io Pietro! Bastardo, bastardo! No! Vieni qui! Bastardo, bastardo, bastardo! Vieni qui! Che gioco brutto scherzato! Allora, la tanica, la tanica! Eh, la batteria! Eh, le chiavi! Eh, ciao! Sì, sì, vieni qua! Eh, sono già in macchina! Sono già sulla tangenziale! Continua a dire così! Comunque pensa, mica, insieme ci si aiutano! No, è peggio! No, no! Se sono già son io, voglio il punto all'ora e basta, appunto! Cazzo non mi frega del resto! No, no, no! Help me! Bastardo, non mi uccidere, non mi uccidere! Ti prego, ti prego, ti prego, ti prego! Siiii! Ma se quello sta mettendo la batteria brutto stronzo, ma a me devi uccidere! In testa! Ecco, infatti! Cosa? Tu morto! Tu morto! È bellissimo! E quindi, ragazzi, questa era la sintesi di ciò che è successo in live! Spero che il video vi sia piaciuto! Ho vinto! Va bene, ho dovuto sacrificare un amico, ma va bene così perché le persone egocentriche lo fanno spesso! Spero che il video vi sia piaciuto, ragazzi! Con la sua visione vi è piaciuto in un commento e un mi piace anche i vari social, che è come il video sotto nella descrizione! Se non lo so, guarda il sito, iscrivetevi e ci vediamo al prossimo video! Bene, ragazzi! Ciao!